qui. Pesca, stai bene? Dov'è finita? Gli adolescenti non si svegliano mai presto. Oh, piano, secondino, non è mica in prigione. Voi due dovreste essere degli zibi responsabili. Cosa? Non ho visto Pesca squagliarsela 15-20 minuti fa. Mi andò lì alle cascate con Luis. Le cascate? Dove vanno i delinquenti? Dai, è dove si ritrovano i giovani. No, no, Ellie. Quello è l'inizio del tunnel. Adesso le cascate, poi il piercing alla proboscide e prima che tu te ne accorga si farà di pacche. Manny, ti prego, non esagerare. Non sarà la tua bambina per sempre. Lo so. Mi preoccupa. Di tirare fuori la testa da sottoterra e divertirci un po'? Ai! Sono una talpa! La mia testa deve stare sottoterra e per me divertirsi non è rischiare la pelle perché tu possa incontrare un mammut carino. Ethan non è carino. È figo! E poi, nella vita bisogna correre qualche rischio. Non è detto! Papà! Non c'è motivo di essere arrabbiati. Pesca, sai bene che non voglio che tu vada alle cascate, soprattutto da sola. Lei non è da sola, signore. Tu non conti, caccola. Sì, l'avevo dimenticato. Grazie per la mortificazione. Forza, signorina. Andiamo a casa, dove posso tenerti d'occhio. Allora deve... Vuole... Aspetto qui. Sì, niente mi spaventa, madre natura. Non esiste qualcosa che io non sia in grado di gestire. Siamo quasi arrivati! Speriamo! Il volante non funziona più! Qualcuno ha visto la mia amorina? È l'ora della pappa! Mamma, nonnina parla ancora del suo animale morto! Giù le zampe tutti quanti! Oh, giù le zampe, zio! Così ci ammazzi! Attento, Milton, rischi di fare male a qualcuno! Micio cattivo! Procia! Esattamente quando avrà il permesso di frequentare i maschi. Quando sarò morto? Dopo 3 giorni, per essere certi che sono morto. Bene, tutto bene. Togliti dalla mia faccia! Divertente. Ora, chi mangio per primo? No! Sio Fungus! Sei davvero tu? Permesso, permesso! Mamma! Papà! Marshall! Nonnina! Questa zucca è già buona da mangiare! Oh, tutta la mia famigliola! Visto? Abbraccia ancora i suoi genitori. Ormai pensavo non avrei mai più rivisto il mio bambino. Ti abbiamo cercato in ogni dove, lo sai. Davvero? Lo sapevo, lo sapevo. Non mi avevate abbandonato. Ti sbagli, ci abbiamo abbandonato alla grande. Ma non sai quanto ci sei mancato. Vero? Sì. E sapevamo che Sid avrebbe voluto vedere la sua povera cara nonnina prima che giungesse la sua ora. Vi seppellirò tutti e danzerò sulle vostre tombe. È così debole. E non vede l'ora di passare del tempo con te, Sid. Oh, sì. Nonnina? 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 Oh, non mi lasciate mai divertire un po'. Perché non le mostri la tua caverna? Un pisolino le farebbe bene. Devo raccontarti tante cose. Non sai che è successo dall'ultima volta che ti ho visto. Ma che vuoi che me ne freghi? Abbiamo combattuto i dinosauri nell'era glaciale. Non aveva senso, ma che figata. Ci siamo disfatti della vecchia matucca! Ehi, dove andate? Non pensate a Sid, fermi! Scusa, bombolotto, la nostra casa si sta sgretolando! Ecco perché andiamo verso l'interno e nonnina è un peso morto! Ci vediamo! Ma
questo spiega parecchie cose di Sid. Mamma, papà, avete la dentiera di nonnina? Non la trovo più. Ehi, me la puoi masticare un pochino? Ragazzi, dove sono finiti? Ci penso io. Sid? La tua famiglia è stata sterminata da un asteroide. Mi spiace. Cosa? Quello che Diego voleva dire è che se ne sono andati. Loro volevano ritrovarti solamente per scaricarti nonnina. Oh dai, tu credi che esista una famiglia così squilibrata da scaricare la vecchia nonnina? È davvero assurdo. È davvero... la mia famiglia. Beh, almeno hai ancora nonnina. Giusto, amico? Già, nonnina. Nonnina? Nonnina! Però, per essere vecchia è bella arzilla. Nonnina! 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 Vieni fuori, dai! Avanti, nonnina! Qui, nonnina, nonnina, nonnina! Ho delle prugnette per te! Te le ho già preparate! Non voglio vedere. Oh no! E se tuo padre dovesse scoprirlo? Non ho l'aspetto del duro! Aspetta, shh! Li senti? Pronto, arriva! Sì! Dico! Guarda, c'è Ethan! Sì, Ethan! Sei un grande! Oh, me la cavo! Visto, divertente, senza pericoli. Guardate! Non si è fatto niente. Mi sono rotto tutto! Oh, non ci posso credere. È stato pazzesco. Magnifico! Non è perfetto. Perfetto, Sammy, mi sembra esagerato. Accettabile. Che passi qui ti amo? Ethan? Sì, Ethan. Ciao, eccola. Che ci fate voi qui? Me ne hai detto di tenerti d'occhio. Ma senza farci vedere. Per nessunissima ragione. Va bene, io mi butto allora. Come sto? Luis? Bene, è sicuramente riduttivo. Oh, Luis, tu sei proprio un amico vero. Ah, infatti. Ciao, Ethan. Mi chiamo Pesca. E tu? Oh, ma che dico? Va bene, stiamo calme. Devo stare calmo. Oh! Oh, no! Oh! Sì! Notevole! Oh, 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 che fa? Oh, cos'è successo? Oh no, Ethan, scusami, mi dispiace tanto, davvero io. Però sei ancora più figo da vicino, favoloso, scusa, volevo... Hai una sorella gemella. Sto interrompendo qualcosa? Papà! No, va bene. Scusa, se ho... Oh, aspetta, no, vai no, indietro un pochino. Tu, sta alla larga da mia figlia. Papà, e tu sei in punizione. Ma non ho fatto... Punizione! Che figuraccia. Da morire dalla vergogna. Che sfigata. Pesca! Pesca, dai, vieni qui, parliamone. Mi hai ridicolizzato davanti ai miei amici. Ma tu sei andata dove non dovevi andare. Lo sai che è pericoloso. Ma non puoi controllare la mia vita. Sto cercando di proteggerti. È questo che fa un padre. Beh, allora vorrei che tu non fossi mio padre. È solo turbata, tesoro. Pesca, non è poi la fine del mondo. Oh, oh, scusate. Non credo che sia tu. Oh, cos'è stato? Non lo so. Resta lì. Vengo io da te. Thank you.
Tenace e ostinato che abbia mai conosciuto. Tornerà a prenderci, te lo garantisco. Forza! Dobbiamo far girare questo coso! Per farlo girare. La corrente ci porta fuori. Una volta mia madre mi disse che le brutte notizie erano buone notizie travestite. L'ha detto prima di abbandonarti? Sì, infatti. Ma il punto è che anche se le cose sembrano andar male, c'è sempre un arcobaleno dietro ad ogni nuvola. E davanti una tranquilla navigazione! Tranquilla navigazione? Un giga granchio!
trovatemi una moglie e ditele che l'amavo! Ce l'abbiamo fatta! Coraggio, oceano! Questo è il massimo che sai fare! Dico bene, granchiuccio! Dietro ad ogni nuvola. Per mio padre. Tranquilla, lo ritroveremo. Se continuiamo a restare davanti alla parete, raggiungeremo il ponte in poco tempo. Sopravvivremo, pesca, vedrai. Beh, magari loro no, ma tutti gli altri se la caveranno. Andiamo sempre di più da casa. Sì, ma siamo sopravvissuti e siamo ancora insieme. Poteva andare peggio, no? Per una volta Sid ha ragione. Abbiamo scampato tempeste, onde anomale, pesci di pessima qualità. Cos'altro potrebbe colpirci? Dai, svegliati. Io non voglio svegliarmi. Fatta troppo, mi sveglierò. Ma che diavolo! Io sto cercando di dormire! Nonnina, sei viva! E aggiungerei che siamo entusiasti di vederti. Ehi, Ciccio, vuoi tirarmi fuori da qui? Forza! Pensa che sia un dessert, dovrebbe motivarti! Non ci posso credere, hai dormito durante la tempesta! Ma che ho dormito mentre la cometa sterminava gli unicorni! Grazie, mi hai riempito la vasca, Sidney! Nonnina, farà la mia stampa! Scordatelo! Saranno decenni che non faccio un bagno! Eccone la prova! Presto, qualcuno faccia qualcosa! Ti tengo, nonnina! Lasciami! Dai, nonnina! Che cosa avete da fissare, guardoni? Una signora non può farsi un bagno in pace? Mi guardate come fossi un prosciutto arrosto. Qual è l'età media di vita di un bradipo femmina? Lei ci seppellirà tutti, lo sai, vero? Sì, l'erba cattiva non muore mai. Oh!
marchese qui, ma neanche un goccetto da bere, tranne questo goccetto. È un tantinello. C'è nata! Amorina! Vieni dalla mammina! Amorina! Dolcezza! Ehi, signora! Ha visto Amorina? Se intendi l'animaletto immaginario, forse estinto, che continui a cercare? No, non l'ho visto. Ehi, guardate! Ci sono gli uccelli, quindi la terraferma è vicina! Ehi, senti! Vieni qui! No, aspetta, aspetta! Torna qui! Torna qui! È un grosso bottino, mon capitaine. 4 passeggeri, maturi per il raccolto. Uno è molto puzzolente e uno invece molto paffuto. Nel mio oceano, che terribile piega degli eventi. Adoro le terribili pieghe degli eventi. Ho le allucinazioni o quell'iceberg sta venendo verso di noi? Sì, sì, vieni qui! E pare che ci siano degli animali sopra! Evviva! Saremo salvi, saremo salvi, saremo salvi! Sento delle risate. Oh, allora è una nave da crociera! Deciderà il capitano. Voi laggiù siete stati fortunati. Queste acque sono infestate dai pirati, vero Ciurma? Meno male che vi abbiamo trovato prima noi. Capitan Sbudella, al vostro servizio. Che gran bel pezzo di scimmia. Non siamo in cerca di guai. Vogliamo solo tornare verso il continente. Il continente, quel mucchio di macerie. Sì, lì c'è la mia famiglia, perciò se poteste... Oh, la tua famiglia, è così commovente. Spero che tu le abbia detto addio. A casa non si può tornare. Sì, che si può. Non ricordi, capitano? Si naviga fino all'insenatura zigzag e si prende la corrente da lì. Questo cervellino non perde un colpo. Grazie, signor Puck. Visto, possiamo ritornare a casa. Non c'è più casa. Esiste solo qui. E qui la tua nave appartiene a me. Posti di combattimento! Fissa la belliccia! Consegnatemi la vostra nave o affronterete la mia collera. E come l'hai preso il colera? Non colera, collera! Fuoco! Chi colpisce il mammut vince un premio? Fuoco ai cannoni di diretta! Aspetta! Lavoro! Fira, fermalo! Sì, signore capitano! Oh, ce l'avevi quasi fatta. Non combatto con le femmine. Capisco perché. Banzai! Sid! Vai con la rumba, Vulce! Sogni d'oro, bestioni! Benvenuto alla festa. Facci vedere come ti muovi. Balla, pesciolino. Voglio anche le noci di cocco.
muovi il culetto? Avete visto come va? Guardatelo! E il mio culetto? Dov'è finito? Ehi, è lì dietro di te! Dov'è? Dov'è il mio culetto? Non lo vedo! Ah, io vedo solo quello! Oh, ma che vacanza magnifica! La migliore che abbia mai fatto! Buongiorno, splendore! Voglio tenderti la mano come segno della mia amicizia. Quello è il piede. Oh, non ti sfugge niente, vero? Cosa vuoi? Scommetto che ti senti perduto, spaventato, confuso. Allora vado a spiegare. Datemi una mano, ciurma! Adesso possiamo fare il corretto! È palese, oramai siete proprio nei guai, è la dura verità. Ma rimanga tra noi, che fortuna è per voi avermi qua. Io non sono un semplice scimmione, sono quello che ha la soluzione. Elencagli qualche qualità. Sì, signore capitano. Lui è minaccioso, grosso e peloso, inquietante, ma elegante, pianta grande, sbuccia banale, cave ombre, ma celebrità. Parlate di me? Di te! Di me? Di te! Di me? Di te! Ok, ok. Un pirata che non sbaglia mai, con i suoi prodi marinai, sai chi è che stimano di più? Sei tu! Lo amiamo già! Più di un papà! È grazie a lui che siamo qua, e se non vi uccide ora... Non vi uccide più! Ucciderli? Oh, io? No, no. Beh, almeno non questo mammut enorme e utilissimo. Giù le zampe! Comunque... Questa nave, lo so, è di ghiaccio, però segue sempre la marea. Se venite con noi, anche voi! Che buona idea! Chi non vuole affondare, può imparare a saccheggiare. È proprio la mia specialità. È un campione! Il re del mare! Ma noi dovremmo andare. È un duro? Ne sono sicuro. Sa sgozzare! Come vorrei restare? Il suo nome è Sbudella, brilla come una stella che celebrità. Ma senti qua. Dite a me. A te. A me. A te. Sei tu. No, tu. Nessuno vale più di me. Che canzoncina. Capitan Sbudella, davvero? A me però, devo ammetterlo, non fa sbudellare dalle risate. Molto divertente. Sei uno spiritoso. Ma il mio nome è legato a un altro motivo. Questi sono il vero motivo. Non capisco. No? Va bene. Ti darò una dimostrazione visiva. Premo garbatamente qui. E poi scendo fino qui. E le tue interiora diventano esteriora. Continua a non capire. Senti, per quanto sia tentatissimo di unirmi ad uno scimmione, al coniglietto di Pasqua e a quel grosso sacco di budino, declino l'invito. Nessuno mi impedirà di ritornare dalla mia famiglia. Farò una lambada con il tuo fegato. La voglio sfilettare. La tua famiglia ti porterà alla morte. Primo ufficiale, il mare in peso morto. Sì, signore, preparare la tavola! Preparare la tavola! Preparo la tavola! Ehi, cosa? Vuoi che finisca in acqua? Ho mangiato 20 minuti fa, devo aspettare per fare il bagno. È una leggenda. Ok, va bene, basta che sia sicuro. Aspetta! Oh, grazie al cielo. Anche la donzella. Prima le signore. Oh, che ragazzo educato! Perché non impari da lui, Sidney? Nonina, aspetta! Benny, fammi raggiungere quella cima! Sì, sì, capito! Che bruttini questi pesci rossi! Forza, ancora un po'! Coraggio, vedi, spaccati a fare la scimmia. Ma guardalo, 11 tonnellate di grasso d'acqua dolce. Ehi, non sono grasso, ho il pelo gonfio. Peccato, ciccione, potevi servirmi. Idea sbagliata, capitano. Ti prendo in mira. Andiamo, andiamo, forza. Qualcuno ha i braccioli!
No! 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 La mia cambuccia! Creatura marina, idiota! Ottima osservazione! Sventolo pelliccia bianca, capitano? No! Aspettate, un momento, e Shira? Shira cosa? Sì, Shira cosa? Qualcun altro vuole giocare al capitano? Bene. Muoviti, cervello marcio! Nuota! Ehi, modello! Buggy, dove siete? Tieni, afferra! No, vattene! Preferisco annegare! Come la signora gradisce. Ho detto che non mi serve il tuo aiuto. Prego. Allora, ti unisci a questa giurma sgangherata? Due bradi più un mammut e una tigre? Sembra l'inizio di una barzelletta oscena. E noi ti abbiamo salvato. Tu sei la battuta finale, Micia. Non chiamarmi Micia. Va bene, non lo farò. Micia. Se ora si baciano, vomito. Cosa? Aspetta, no. Riposarci qualche oretta. Grazie. Novelli. Mi manchi, papà. Questa è una cosa rara da vedere. Ethan! Ciao! Facciamo un po' di stretching. Mai visto un mammut dormire in quel modo? Cosa? No, perché mi aiuta a pensare. Così il sangue arriva al cervello e se ne va dal... capito, no? Va bene, è un po' bizzarro, ma... Allora, come va? È una situazione difficile. La verità, un po' impaurita. Ok, molto impaurita. Tutto quello che conoscevamo è sparito. Sì, anch'io ho avuto paura. Insomma, non proprio paura. Ero preoccupato. Ehi, domani camminiamo insieme. Cerchiamo di distrarci un po'. Vuoi camminare con me? Beh, mi hai quasi maciullato stamattina. Quindi non credo possa andare peggio di così, giusto? Già. Oh, solo una cosa, niente di che, ma... Forse ti conviene disfarti della talpa. Oh, Luis! Oh, sì, sì, certo! Nessun problema! Qualcuno sembra felice. Oh, Ethan è fantastico, vero? Tesoro, so bene che lui ti piace molto, ma non permettere mai a nessuno di cambiarti. Lo so. Vieni su. Credo che dormirò giù stanotte. Va bene. Buonanotte. Notte, mamma. Notte, papà. Masticami un po' questo panino. Nonnina, perché la nostra famiglia non ci vuole? Siamo sbagliati. Pensano che siamo sciroccati, che combiniamo un sacco di casini. Un topo! Sciroccato. Oh, shit! Non torneremo mai a casa con questo coso. Ah, beh, potevi pensarci prima di ribaltare il nostro iceberg, genio. Cercavo di fuggire. Inetto. Prignona. Piagnone. Terra! Sì, terra. Aspetta, come? Non lei, lì! Cosa? Terra! Su, levate, levate!
Oh, quanto mi sei mancato! Guardami, sono pelle e ossa! Va bene, finita l'ora della merenda. Costruiamo una zattera. Manny. Oh, a Shira non piace costruire le zattere. Va a prenderla! Ci serve per tornare a casa! Shira! Dove vorresti andare? Wow. L'insenatura zigzag è la via per casa. Oh no. E questa la chiamate nave? Mezze cartucce? Ciao, mezze cartucce, al lavoro! Svelti, spregevoli vermiciattoli, figli di esecrabili esche deformi per squali! Cosa ha detto? Se non renderete questo ghiacciolo degno del mare entro il tramonto, vi punirò con il giro di griglia! Allora, che ne pensate? Tre parole. Gestione della rabbia. Parlo della corrente. Diego ha ragione. Abbiamo trovato la via per casa. Sì, è fantastico. Ma siamo senza nave. Sì che ce l'abbiamo. Eccola lì. Complimenti. Mi sembra un piano impeccabile. Darsi alla pirateria contro una nave piena di pirati. Mi addolora dirlo, ma la nostra prigioniera ha ragione. Ragazzi, gli alberi. Hanno orecchie. Aspetta un momento. Forse possiamo aiutarci a vicenda. Oh, chi è? Ehi, piccoletti! Ehi, uscite pure! No, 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 va tutto bene. Non vi faremo del male. Che ne dite di unirci contro i pirati, eh? Non avete la più pallida idea di quello che dico. Va bene. Nave, io volere. Sì, vai forte, supplico le zanne. Sì, sfotti pure. Lui ha capito. Oh, ma grazie. Posso provare io? Sì, divertiti pure. Ok, ok. State un po' a guardare. Mi. Radipo bevi il brodo, bradipo bevi il brodo. Fuga. Fuda. L'hanno capito. Sì, ci stanno! Fantastico! Libereremo i vostri amici e stenderemo quei pirati a calci nel di dietro! Calma, Mitchell. Acqua. Ne hai bisogno. Non mi serve nulla da te. Benissimo, muori di sete. Te lo fai da solo il dispetto. Aspetta. La prendo. Grazie. Sai, tu hai un modo strano di dire grazie. Come se dicessi spero che crepi. È un dono. Sei alquanto tenero per una tigre. Senti, io non sono tenero, va bene. Io sono un assassino spietato. Diguccio! Ehi, ti ho fatto un'altra collanina di corallo. Le perde sempre tutte. Ora capisco come mai non sei in un branco. Senti, ho scelto io di lasciare il mio branco, bene? Congratulazioni, principessa guerriera. Anch'io. Davvero? Perché? Niente, che so quanto è difficile voltare le spalle a ciò che conosci. Oh, bene. Ci diciamo i segreti e ci mettiamo lo smalto.
Divertente, molto spiritosa. Sai qual è la differenza tra me e te? Che io non indosserei quella collana. Eh? Oh, no. Magari entrambi volevamo lasciare la vita del branco, ma io non ho cambiato un branco con un altro. Io ho avuto qualcosa in più. Ah, sì? E sarebbe? Una famiglia. E qual è la differenza? Ci proteggiamo a vicenda. Sbudella, mi proteggi. Sono il primo ufficiale. Davvero? Non ha mandato le sue squadre di ricerca per trovarti? Non riuscirete a sconfiggerlo. Povero il tuo grasso amico peloso. Non hai idea di chi ha davanti. Sì, ma neanche Sbudella. Mollate le cime e mantenete finché non saremo voi. Va bene, servirà una rapidità eccezionale per impossessarsi di quella nave. Mezza tacca, tutto sotto controllo, giusto? Diciamo che è un sì. Diego? Io libero i piccoli amici. Siete nonnina? Signore, liberare la nave, signore! Bene, e non mollate le cime fino a quando non saremo tutti a bordo. Contiamo su di te, Sid, è chiaro? Sì, signore, concentratissimo, signore! Tranquilli, sarà anche più facile, visto che non dovremo più sorvegliare Shira. Dobbiamo muoverci, subito. Quenzo, chiudere i boccaporti. Cura, levare l'ancora. Sì, signore! E Candalì, issa la pelliccia. Subito, capitano! Salpiamo per la vendetta, ciurma. Adoro la vendetta. Capitano! Shira! Oh, che sollievo. Pensavo di averti perduto. Il mammut è arrivato qui insieme a me, lui... Cosa? È qui? Hai affondato le tue zanne nella sua carne e ha supplicato per la sua vita. No, la tigre mi ha sconfitto. Sei una delusione. Mi occorrono guerrieri. Invece ho a che fare con coniglietti e gattini domestici. È un elefante marino e un canguro. Fa fuori quella tigre oppure morirai. Non voglio scuse. Sì, capitano. Signor Squincio. Sì, signore. Sei tu il primo ufficiale ora. È una bottiglia di cisto, capitano. Levati di mezzo, tigre. Adesso rispondi a me. Budella, ascolta, stanno venendo a prenderci. Liberare e non mollare. Liberare e non mollare. Liberare e non... gna gna. Sid, no! È una bacca di loto! Ti paralizza! Oh, per favore, sono esperto di bacche. Non ingoiare. Visto che sto bene, se c'è una cosa che conosco sono le bacche. Diversivo. È vero, mi sto divertendo. No, Citrullo, stanno rubando la mia nave. Una cosa, Sid, dovevi fare una sola cosa. Guardati. Riesci a sentirmi? Ciao, ciao.
di qualcosa? Via! La nave! Forza! Dobbiamo raggiungerla prima che schimba in aperto! Scusa, va bene, ti tengo pilato. Scusa, scusa. Adieu, babù! Adieu! Scusa, amico. Sta arrivando Sid! Ti prendo! L'ho preso! Vengo a prenderti, Bambù! Perché ti comporti così? Tu non puoi capire. Non ho altra scelta. Non devi vivere in questo modo, Shira. Sarai al sicuro con noi. Noi ci proteggiamo a vicenda. Diego! Non resisterò a lungo! Diego! Vieni con noi. Vieni con me. Ti proteggo! È finito. Portate le vostre misere carcasse a bordo. Smudella, posso spiegarti? Alla fine avrò una pelle di tigre appesa sulla mia parete. Non importa chi sarò. Quel mammut si è preso la mia nave, le mie provviste e la lealtà del mio equipaggio. Annienterò lui e tutto ciò che ama. Siete sempre contenti. Non pensate che il mondo potrebbe finire? Riveliamo il nostro segreto? Vieni qui, vieni qui.
siamo molto, molto stupidi. Sì, ma insisto, non siete minimamente preoccupati di, che ne so, una morte imminente? Io vado a cercare pesca. Ehi, da questa parte, venite, c'è una scorciatoia. Piacerà da impazzire. Sì, dai, spassiamocela un po'. Però è veramente figo. Sembra tutto rovesciato. È sbalorditivo. Ecco! Ecco! Peccato che il tuo amico Talpa non sia qui, eh? Non sei veramente sua amica, giusto? Già, sii sincera, Pesca. Sei amica di quello strambo roditore o no? Insomma, lui e io ci siamo frequentati, certo. Ma no, non siamo veramente amici amici. Non siamo amici? Ah! Luis! Io... Beccata! Insomma, io... Buona sapersi. Luis, aspetta! Scappa pure come uno sfigato. Dai, Pesca! Niente stress, stai con noi adesso. Sì, lo stress è così stressante. Esatto, se devi stressarti per qualcosa, fallo per i tuoi capelli. Ben detto, c'è un'umidità, io non lo sopporto. Oh, ragazzi, è meglio andarcene da qui. Stai scherzando? È uno sbarco! Accidenti, è stato pazzesco! Ehi, Pesca, lasciati andare, divertiti! Divertirmi? Questo lo chiamate divertimento? Io me ne vado! Avanti, dai, non venirmi a dire che vuoi tornare a frequentare quella talpa assurda e rinunciare a tutto questo! Insomma, è già una sfiga che la tua famiglia sia per metà opposto. Una sfiga? Non c'è niente di sfigato nel far parte della mia famiglia! A me piace penzolare dalla coda, e se la normalità siete voi, geni, la specie si ritroverà estinta! Sì, ma la tua specie si ritroverà estinta per prima. Oh, oh, Becca! Oh, siamo della stessa specie, genio. Ah, sì? Becca di nuovo! Dito, l'allusione, il dito del piede più ciccione. Un momento, sto parlando. Ho tante cose intrappolate dentro di me che non riuscivo a dire. Tipo, ehi, non sono morto! Perché un ciclone ha l'occhio e non l'orecchio? Io lo butto in mare, voi dite che è stato un incidente. Io ci sto. E tu, Diego? Diego! Ehi, rilassati! Capitan svitato e il suo zoo galleggiante sono storie ormai. Avanti, Diego, ci dirigiamo verso casa. Non so cosa mi prenda. Non mangio, non dormo. Mi sarò preso una malattia. Oh, so io che malattia hai. Inizia con la A. Sì, artrosi. No, sì, no, ma che dici? Inizia con la A e finisce con la E. Acne. No, Diego, amico mio, a pene d'amore. Oh, sì, amore. Ti riferisci alla pirata? No. Oh, Shira, ti ha fatto venire le farfalle nella pancia, ammettilo. Una tigre tosta come te. Una tigre ancora più tosta come lei. No, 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 vi sbagliate di grosso. La negazione la conferma, sei innamorato, micio. Diego vuole sbaciucchiare Shira. Lei lo guarda e lui sospira. Grande maturità, grande maturità. Diego! Shira? Volevo venire con te. È bellissima! Sì, adoro i bradipi che non tengono all'igiene personale. Allora sono il bradipo per te. Nonnina! Vieni con me, nonnina! Ah, però! Più
grinza all'uva passa, più dolce il suo sapore. Oh, a chi lo dici? Mi trovi d'accordissima. Eh? Ragazzi, ragazzi, non prestate a... attenzione. Benny, ci sei? Benny? Siamo qui, Benny. Da questa parte, papà. Ho tanto bisogno di te. Lo so, tesoro. Restate lì. Sto arrivando. Avevi ragione, Benny. Tu hai sempre ragione. No, no, ascolta, io... Un momento. Ellie non mi darebbe mai ragione. Benny. No, no, non sono reali, sono mostri, sono sirene, non ascoltatele! Oggi splende il sole e sarà blu! No, sembrano vere, ma non lo sono! Distruggeranno la nave! Papà, il tigre, nuota con me! Ho una merendina per te. E cucina pure. Sid, no! Ma perché ci baciamo? Perché le crociere sono romantiche. Altri 5 secondi e saremmo stati spacciati. Animaletto. Bravissima, ecco qui. Senti, nonnina, perché al tuo animale immaginario non butti cibo immaginario? Ora basta, ti prego. Dobbiamo pensare a tornare a casa. Ignorali, amorina. Come faccio io? Non puoi perderla di vista un secondo. No, è come avere un figlio. Solo senza la gioia. Ehi, cervelloni, prepararsi all'impatto. Eh? Oh! Ehi, guardate! Siamo quasi a casa! Amico, non ho mai dubitato di te. Nemmeno io. Eccetto quelle 6 o 7 volte che pensavo che saremmo morti. Che succede, tesoro? Hai mai detto una cosa che poi non ti potevi più rimangiare? Si tratta di Luis. Ho combinato un bel pasticcio, mamma. Tranquilla, succede. I maschi carini possono annebbiare il cervello. Su questo non c'è dubbio. Ma Ethan era il maschio sbagliato. E lo hai capito. Saprai cosa dire a Luis. Ma che succede? Oh! Non c'è più. Siamo intrappolati. Dovevamo incontrare papà qui. Adesso che facciamo? Ah!
Sei sparito. Come faremo? Sì. No! Loro sono dall'altra parte. Manny, non c'è nessun'altra parte. Devono essere qui. Ellie! Pesca! Mi sentite? Ti prego. Lei deve essere qui. Aspetta, aspetta, avete sentito? Manny. No, ho sentito qualcosa, l'ho sentita! Quella è... Pesca! È lei! Papà! Arriviamo, tesoro! Non ti muovere! Papà! Pesca! Bentornato a casa, papino! Lasciami andare! Ma che coincidenza! Stavamo proprio parlando di te! Ti piace la nuova nave? L'ho chiamata Dolce Vendetta! Guarda qui, abbiamo il pescato di giù! No. Ellie! Sto bene! Lascia andare mia figlia! Va tutto bene! Lui vuole me! E quindi mi avrà! Offrirti in sacrificio per tua figlia! È così commovente! È prevedibile! Adesso vieni a prenderla! Salute, compagno! Ti ricordi di noi? Noi siamo i cattivi! Va bene, lasciale andare. Non credo proprio. Tu hai distrutto tutto quello che avevo. Ti sto solo ricambiando il favore. No! Ti avevo avvertito. Fermo! Lascia andare il mammut! Cacola! Chi ha invitato il gigante alla festa? Luis, no! Che sta facendo? Così si farà uccidere. Tranquilli, ci penso io a lui. Che carino, un eroe! Vediamo fin dove ti porta il coraggio. Candalin, dagli la tua arma. È stato un piacere conoscerti. Balliamo, eroi. E fateli come degli stoccafissi, prendetelo. Amorina! Vuoi smetterla con questa amorina? Bambina! Hanno capito con chi hanno a che fare, eh? Amorina! Amorina è lei! La vecchia babucca sfidata non è tanto sfidata! No, è pazza! Cos'è? Vuoi un invito formale, signor Precisetti? Entra! Lo so, me ne pentirò! Bomba classica! Sei un coniglio o una tigre? Puzza più di me. Amorina, posiziona le pinne 45 gradi a nord. Nonnina ha finito di scappare. Stai dietro. A posto, sono dalla vostra parte. Sapevo che eri una sterchiuta. Oh, il tuo bel nasino diventa così carino quando sei arrabbiatino. Cosa? Hai finito le tue sette vite, mica? Stupido coniglietto, la pirateria è un reato. E va bene, dai, pace. Chi ha una fagliettina? Ingoia zitto, fiorellino. Com'è la situazione? Non bella, nonnina, signore. Avanti tutta! Immersione, immersione! Ah.
Aspetta tua madre, resta lì! Resta bene! È l'ora della vendetta! Benny! È lì! Ci penso io! Pesca, no! È pericoloso! Non perché mi dà un posto! Ce l'ha fatta! Mia figlia è diventata grande. Brava la mia bambina! Dobbiamo andarcene! Via, via! Sono dietro di voi! No! Io sono dietro di voi! Papà! Qui non puoi scappare, Benny! Questo oceano non è abbastanza grande per tutti e due! Non preoccuparti, non occuperai molto spazio una volta che ti avrò sgonfiato! L'avevo detto, ciccione, non dovevi sfidare il padrone dei mari. Lo sai? Può essere utile pesare 11 tonnellate! No! Bon voyage, scimpanzone! Mi ha ordinato per cena una balena? Allora, tu sei la famosa Morina. Missione compiuta, nonnina signore. Ah, chi dice che le vecchiette non possono guidare? Sono io. Dominiamo i mari insieme. Sì, signore. Papà! Che ve ne pare come entrata? Oh, papà! Te l'avevo detto che tuo padre non si sarebbe mai arreso. Mai. Ehi, sono sano! Sai, Sid, non sei così sciroccato. Oh, davvero? Davvero, sei un eroe. Anche tu, nonnina. Oh. Grazie, signora! Allora, mi vuoi nella vostra ciurma sgangherata? Ci puoi scommettere, benvenuta nella famiglia. Ehi, tu! Hai rischiato la tua vita per me. Grazie. Sai, qualcuno mi ha detto che per nessun motivo si abbandona un amico. Tutta questa dolcezza mi farà marcire i denti! Se li avessi! La nostra casa non c'è più. E ora dove andremo? Anche bambino ti vuole bene. Mm.
esplorare questo posto. Sì. Prego. Papà! Quando scenderete da questa nave, la sola cosa che voglio è che vi divertiate. Sei coraggioso, Caccola. Aspetta, come? Mi avete sentito. Voglio che andiate in giro ad esplorare. Andate dove vi porta il cuore. Ma tornate prima del tramonto. Un'ora dopo il tramonto? Sì, ma non più tardi. Andata. Ti voglio bene. Ehi, possiamo venire insieme a voi? Certo. A me è sempre piaciuto. Louis l'eroe? Figaccionissimo. Ah, non è più la mia bambina. E ve la caverete bene tutti e due. Lo so. Sai, Sidney? Hai proprio una gran bella famiglia qui. Una vera famiglia. Sì, sono fortunato. Dai, masticami un po' questo kiwi. No, no, mai più. Ta-da! Ah? Ah! Ti piacciono? Wow. Benvenuto, fratello. Ammira, Scratlantide. Fratello, elevati da questo basso desiderio, sii più di un roditore. Bye.
papà! Vai, Mimi! Siamo invincibili, indivisibili, nessun ostacolo ci separerà. Guarda, guarda, ma che meraviglia, guarda, guarda, qui c'è la mia famiglia, guarda, guarda. Siamo tutti.